e ci siamo di nuovo ragazzi buongiorno vista la lampuga di un po di giorni fa oggi ci riproviamo siamo usciti di nuovo le nostre cinque belle canne cerchiamo a vista oggi cammineremo a vista andiamo facciamo strada a dopo il motore ti va bene così? andiamo facciamo strada vieni caro bellinella anche di qua non ci vuole, lo posso? posso Sì donnetto via via amare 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 pinza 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 donnetto per l'ossiciccio rilasciamo al volo prima che muore di brutto via ciao ciao